Signore, è stata una svista, abbi un occhio di riguardo per il tuo chitarrista. Buonasera a tutti, noi siamo in Meridiano Zero, io sono Simone Cicconi, abbiamo appena suonato qui sul palco di Musicultura. E qui alla mia destra c'è il signore dei capelli Andrea Rabuini, il batterista. Qui alla mia sinistra c'è il signore in generale, Nazareno Zacconi. Qua sotto invece c'è il nostro tastierista Fabio Rogani. Io sono Simone Cicconi, come già detto. Noi abbiamo fatto ben 2 prove e siamo venuti qui a divertirci un po', a portare un po' di rock sul palco di Musicultura. Speriamo che le persone si siano divertite, noi ci siamo divertiti un sacco e siamo stati molto felici. E tutto qua. Giunto il momento di mettere la propria maschera. La serata comincia con te seduta sul bidet che mi parli di te, del lavoro che non c'è, mentre ti vesti, ti metti le autoreggenti, ogni tanto mi dai un bacio sorridente ma nervoso. E poi ti pettini, ti trucchi, ti profumi, siamo tutti e due bellissimi vestiti come in un film. Usciamo e la strada vola via veloce, andiamo a cena con gli amici che stasera faremo felici, faremo felici. Mangiare, bere, parlare del più e del meno, come fosse tutto semplice e normale, tutto bello e naturale. Davanti ad una porta senza insegna entriamo, ci tolgono i cappotti, gli diamo i documenti. E mentre scoprono chi siamo io ti metto una manetta e ti ordino stasera tu da me non ti allontani. Ci fanno entrare nel paese dei balocchi pieno di mani e occhi, chissà dove vogliono farci arrivare. Chiamami un reazionario, ma mi piace che tu sia solo mia, solo mia. Non sono nevrotico, pazzo, neurastenico. Chiamo alla follia, alla follia, alla follia. La sala in cui si balla è solo una copertura per poter sparire nella stanza buia. Quella con letto a baldacchino e i divani tutto intorno e 50 corpi nudi che si flettono godendo. Io non mi scandalizzo facilmente, ma qui succede di tutto. Faccio giro, ti fa già sentire in colpa. E mentre sto pensando a queste cose mi giro verso di te, ti vedo con un'altra donna, lingua in bocca. Hai lo sguardo un po' perduto di chi sta chiedendo aiuto. Io non so che cosa fare, se intromettermi a guardare. Poi arriva suo marito accompagnato da un amico e quella smorfia che sul viso si trasforma in un sorriso. Se al centro delle loro attenzioni più nessuno mi si fila e tra un po' comincio anche ad annoiarmi. Finché la tipa che ti molestava mi strattona giù, io ti perdo di vista e lei comincia ad assaggiarmi. Chiamami retrogrado o reazionario, ma mi piace che tu sia solo mia, solo mia. Non sono nevrotico, pazzo, nevrastenico. Chiamo alla follia, alla follia, alla follia. Chiamami retrofilo o psicoanalitico. A me piace che tu sia solo mia, solo mia. Non sono profano, sacrale, necroprofilo, ma è meglio che tu sia solo mia, solo mia. Solo mia, solo mia. Io lo sapevo di rischiare che stasera poteva finire male per davvero, però sinceramente non avrei creduto mai di perdere il controllo, di perdere il conto della gente. E mentre ritorniamo a casa sei sfinita, non mi parli, quasi dormi e chi lo sa che pensi se mi ami o no. Poi mi ti accucci, mi guardi negli occhi e dici amore voglio solo te, voglio farlo solo con te, voglio riappropriarmi di te. Adesso chiamami retrogrado o reazionario, ma mi piace che tu sia solo mia, solo mia. Non sono nevrotico, pazzo, nevrastenico, ma ti amo alla follia, alla follia, alla follia. Chiamami retrofilo, io non ti sacrifico, a me piace che tu sia solo mia, solo mia. Non sono profano, sacrale, necoprofilo, ma meglio che tu sia solo mia, solo mia.